Quasi impercettibile, ma c'è la discesa della curva dei contagi in Veneto. Il rapporto positivi tamponi del 6,52%, contrazione dei ricoveri in area critica di 89 unità, anche se le vittime segnalano ancora un numero altissimo, 114 persone che hanno perso la vita nelle ultime 24 ore. Con l'entrata in vigore del decreto legge che stabilisce la zona rossa durante prefestivi e festivi e l'arancione in tutti gli altri giorni fino al 6 gennaio, decade l'ordinanza della Regione Veneto, valida comunque sino alle 24 del 23 dicembre. Il giudizio è che questo decreto, da quello che è dato a sapere, esce da una indicazione del Comitato Tecnico Scientifico Nazionale, che anzi a me risulta che avesse chiesto misure ancora più restrittive. Noi abbiamo discusso come governatori, abbiamo sempre detto che siamo coscienti del momento, se devo esprimere un giudizio lo esprimo sul fronte dei ristori, perché il tema dei ristori è il tema fondamentale. Se non ci sono i ristori è un grosso guaio, c'è un grosso guaio perché pensate solo a ristoranti, bar e tutte quelle attività che comunque fanno cassa in questo periodo natalizio, che chiudono tutto, oltre a tutta la filiera, da quelli del magazzino dell'agroalimentare, la filiera del vino e poi tutti quelli che fanno turismo, perché il turismo, cioè, di fatto quest'anno ve l'ho ricordato con l'anno horribilis del turismo e tutte le altre attività, insomma non vorrei aver dimenticato qualcuno. Tra ordinanza e decreto legge l'effetto però è stato quello di scatenare sabato la corsa agli acquisti con i conseguenti assembramenti. Quanto alla scuola sembra esserci ancora la volontà di riaprire il 7 gennaio, una data abbastanza improbabile se la situazione epidemiologica resta quella attuale. Adesso avremo l'incontro con il ministro Azzolina. Sicuramente una posizione di responsabilità, nel senso che non c'è nessuno di noi che tifa per non aprire la scuola. Cioè, penso che la scuola sia, come si può dire, dogmaticamente in presenza, no? E quindi non è solo un fatto di fisicità, ma è proprio il rapporto con l'educatore, con chi ti insegna e che trovi a scuola, a parte il fatto che è un momento anche di socializzazione, è una fase della vita importante. Dopodiché ci sono due aspetti: la quantità, cioè a che livelli far attivare la scuola, perché se il floor, se la base è il 75%, ho l'impressione che più di qualche regione vada in difficoltà. Ma il primo di questi è che siamo in una congiuntura astrale particolare a gennaio, vaccini, Covid, influenza, apertura della scuola, bisogna valutare anche la situazione epidemiologica di gennaio, perché oggi stiamo parlando di fatti che accadranno fra 20 giorni, mi sembra, no? Più o meno. Quindi in 20 giorni voi avete capito meglio di me che succede di tutto in un paese dal punto di vista sanitario.